Quella è bella, quella? Adlas! Quale? La trombetta, quella? Anche quella, con cioccolato, nei paesi dei balotti non è male, ah ma la ripeto questi uomini è inserita, guarda, la devo venire di qua, questo di chi è? Questa è quella, di nessuno? Quale è arrabbiata? Anche anche questa è bella, la ciambella cambia, la forma della ciambella è la più bella, e anche il proprio particolare no ma non è ciambella io farei così uno fa la ciambella io ho fatto tre premi una la più bella è la generale la ciambella è la più bella allora questa guaglia ma anche questa è la più bella vinto una tua guaglia vinto un'altra sì loro la protezione mia quella è mia ci siamo tutti oh sono due io sono piccolo io sono piccolo era buono l'opo ora la fatta fatta